Ehi Patrizia, no mi dispiace non posso venire domani, mio marito mi porta a mare, ha detto che mi deve far rilassare Giuseppe, esci! Mamma quella è la boia, io sto ancora qua E tu non ti vestirei di arancione, managli le muerti lo magnone Oh, ci mettiamo qua? L'aschita la sabbia E allora ci mettiamo qua? Anche l'aschita la sabbia Ci mettiamo là? Pure l'aschita la sabbia A chi stai chiamando? Sto chiamando il piastrellista, così viene a mettere due mattoni a terra A mare stiamo, è normale che stai la sabbia Mamma io vado a giocare con Antonio Non ti muovere da là, se prima non ti metto la crema protettiva Fermo, fermo Non ti muovere, non ti muovere, stati fermo, fermo, vieni Devi parlare con qualcuno? Sì perché? E allora pure sulla lingua, dai, vieni qua Ciao signor Amari Ciao bello mio E Giuseppe Sto qua Antonio Signor Amari, fagli l'analisi che lo sto vedendo bianco bianca questo Un po' di crema purtroppo E' il sole che si prende paura di me, non io di lui Ehi, andiamo a fare un bagno? L'ho conosciuto che era il bobo, ma è diventato Raul Coma Mamma noi andiamo a mare Mi raccomando te, entra ma non ti bagnare E come faccio? Come Gesù di Nazareth e Giuseppe, cammina sulle armi Giochiamo a 5, si schiaccia? Vai Non mi bagnate i capelli, eh? 1, 2, 3, 4 5 No, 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 c'ho il sole di fronte, non vale, non vale 4, 5 No, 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 mi appunto la medusa, non vale, non vale Anche fuori, basta, esci Vabbè a 5 si schiaccia, avete vinto voi Poi usciamo, vediamo che vince a 5 se spara Esci Aspetta un attimo, mamma Si fanno a rappare le mani, te scanno, eh, ti stai più, ti scanno Che ci stai dicendo il padre nostro, Giuseppe? No, Antoine, non sto facendo asciugare le mani Ehi Ehi Gli vuoi dire qualche cosa a tuo figlio, per favore? Ippopotume Mami, sono sforcato di patrame Che si mangia? Mami, compri un ghiacciolo Mami, vedi che mi è entrato un po' di sabbia nelle mani Mami, è caduto il ghiacciolo E meno male che mi dovevo rilassare Andate a fare in culo vuole l'umare